Il mio stesso livello Sarai bravissimo in un sacco di cose, in questa non credo, perciò non voglio che stai qui a tirare la palla per tutto il giorno, ok? Ok Bravo Vai, tira Non permettere mai a nessuno di dirti che vuoi fare qualcosa Se hai un su Tu lo devi proteggere Se vuoi fare qualcosa, fai insieme Tutto Tu lo devi proteggere Tu lo devi proteggere Non pensi che vuoi fare qualcosa, fai insieme Grazie a tutti.